Benvenuti al Dinosaur WoW! Che il gioco abbia inizio! Sta giù, sta giù! Via, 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 corri! Attento! A che parte? Ci insegue! Attento! Via, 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 via! A terra, a terra! Lasciategli Kain, vi prenderemo dopo! Andiamo! Non restartene lì impalato! Sembrano veri! Questo videogioco è più difficile di quanto pensassi! Potevi lasciarmi morire! Già, è tanto se uno di noi riesce a sopravvivere! Oh! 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 Oh!